lo scoglio. Questo è il mare che c'è qua. Davanti al modello adesso c'è lo scoglio. Il Fantasy Proto all'Isola d'Elba, a Marina di Campo. (4 ottobre 2016). Questo maestrale ci voleva proprio. Guarda come viene, guarda come viene, guarda come viene, guarda come viene, conti l'appoggiata, scoglio.
Andiamo al largo, in poppa piena, in mezzo all'azzurro del mare. Vai. Vai. Vai, ci vedremo più avanti con lo sfondo dell'isola di Montecristo. Isola di Montecristo. È tutto il Tirreno per il Fantasy Proto. Vai, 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 vai. Poppa piena. Vai, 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 poppa piena. Tutto il Tirreno è tuo. Vieni all'orza, bolina, torna, in un panorama stupendo. Vieni dentro il golfo di Marina di Campo, all'isola d'Elba. Dai che ce la fai! Sei in mezzo al mare. È una leggera lotta contro il maestrale, abbastanza leggero, ma bello. Oggi 4 ottobre 2016. Benone. Cammina che arrivi, cammina che arrivi. Il vento è bello. E cominci a risentirne delle raffiche. Vieni dentro al golfo. Sei arrivata nel golfo. Benissimo. Il sole scende piano piano, ma anche noi siamo a casa. Virata.